Siamo una compagnia di gran giocherelloni Andiamo alla scoperta Ecco, che bello questo regno da rosicchiare Lasciami quel pezzo No, è mio, insomma, ce n'è per tutti Deca andiamo sulla neve, che divertimento Facciamo festa tutti insieme Ora vediamo un po' cosa possiamo inventarci È l'ora della pappa che ha buffata Ora giochiamo con la bottiglia, venite Io sono uno splendido cucciolo fulvo, venite a trovarci